è giusto questa prova viene small oh cazzo cancio scrivi dai non è che qualsiasi cosa mi butta la frete non è non è ma quella è sete si suona a colpi quattro lettere buon fa si suona a colpi quattro lettere tom e no è tre lettere non c'è non c'è ma